che bello! Bentornati sul canale o benvenuti se siete nuovi da queste parti. Io vi invito a iscrivervi e attivare la campanella. Ma veniamo subito al dunque. Oggi vi faccio vedere un metodo infallibile per eliminare, nel senso far sloggiare le talpe dal vostro giardino. Voi sapete che le talpe sono animali bellissimi, simpaticissimi, pucciosissimi, che se riuscite a catturarli e li accarezzate sono anche vellutati, però hanno questa, chiamiamola antipatica tendenza a fare questi cumuli di terra quando escono fuori a farsi un giro, che poi non ho mai capito, siete cieche, cosa uscite fuori a fare? Non c'è niente da vedere. Ma detto questo, allora come si fa? Io lo so che magari avete anche speso un sacco di soldi in prodotti specifici e magari avete speso anche un sacco di soldi provando robe così un po' borderline, bohemien, chiamiamole, tipo ultrasuoni, robe sciamaniche, amuleti, ma le talpe continuano a rovinare il vostro bel prato inglese che avete pagato al giardiniere tipo 80 euro al metro quadro, ma solo per farvi il preventivo. E quindi allora ascoltate me, questo è l'unico metodo che funziona. Questo è il prato. Adesso andrò a operare sull'ingresso di casa di una di quelle talpe lì. I metodi che ti faccio vedere stasera sono due. Il primo consiste praticamente nel creare all'interno dei cunicoli delle talpe, dentro le loro tane, un ambiente sfavorevole, sgradito ai talpipedi, e che quindi loro cosa fanno? Sloggiano e vanno poi nel prato magari del vicino. Il secondo invece è il mio preferito. Ho aspettato che imbrunisse un attimo perché non vedo l'ora di fartelo vedere, ma andiamo col primo metodo. Vai in ferramenta, ce l'avrai una ferramenta nel tuo paese o paese vicino, e chiedi di comprare 1 chilo di carburo per acetilene. Adesso lo vendono solo per questo scopo, per allontanare le talpe. Una volta lo usavano anche nelle miniere per alimentare le lampade ad acetilene. Io sinceramente non so come facessero i nostri bisnonni, perché fa una puzza allucinante. Adesso l'ho messo qua sull'RS 250 perché così so che avete sempre piacere di vederla e salutarla. Vi saluta anche lei. Purtroppo non sono riuscito a provarla, l'assicurazione è scaduta, la rimettiamo in pista, anzi in strada l'anno prossimo. In ogni caso il carburo si presenta sotto forma di questi sassi. Adesso ti faccio vedere cosa devi fare. Vai su una delle collinette di terra che fanno le talpe nel tuo prato con un pezzo di legno, in questo caso io uso una punta da muratore. Vai a cercare la sua galleria. Eccola, l'ho trovata. Allarghi un pochino in modo da far centrare il pezzo di carburo. Ecco fatto. Poi glielo fai andare dentro bene. E poi tappi. Ok, così. Dopodiché prendi un annaffiatoio e bagni. Con l'annaffiatoio oppure anche con un pentolino. Bagni sopra dove hai fatto il buco e hai messo il carburo. Adesso quell'acqua qua va dentro, bagna il carburo reagisce producendo acetilene, che è un gas. Il gas si va a infiltrare dentro tutti i loro cunicoli, ok? E va a saturare tutto l'ambiente, e siccome è veramente un odore schifosissimo, e le talpe è vero che sono cieche, magari sono anche sorde, non lo so, ma hanno un olfatto finissimo, gli dà un fastidio tremendo e quindi loro sloggiano e probabilmente se ne andranno a casa del vicino. Non lo so, spero di no, dai. Speriamo che se ne vadano nel bosco. Ma ti faccio vedere la reazione che succede col simpaticissimo carburo. Intanto qua si satura tutto, e perché, come ti accennavo, ho aspettato l'imbrunire, perché una volta che sarà saturato ti faccio vedere il bellissimo metodo numero 2. Andiamo in officina che ti faccio vedere come reagisce il carburo. Anzi, te lo faccio vedere fuori in giardino perché si sviluppa veramente un odore che devo andare via anch'io insieme alle talpe. Piccolo disclaimer però, non cercare mai di replicare gli esperimenti che ti farò vedere adesso a casa tua. Mi raccomando,
la mia è solo una mera divulgazione scientifica degli effetti che puoi avere. Mi raccomando, non mi assumo nessuna responsabilità. Questo è una specie di crogiolo in acciaio dove io ho praticato 2 fori. Questo è il nostro carburo, lo buttiamo dentro e lui è lì inerte, non fa niente. Ma chissà se la mia Candy è d'accordo con gli esperimenti. Se noi aggiungiamo della comunissima acqua, guardate cosa succede. Lui inizia a friggere e a me piacciono tantissimo le cose che friggono. Mentre frigge sviluppa un gas che è l'acetilene. L'acetilene ha una simpaticissima tendenza a creare una reazione esotermica, anche un po' esoterica, che è questa. Bellissimo. Il crogiolo ha il foro che è larghissimo e nelle lampade ad acetilene erano costruite apposta per avere un buco piccolissimo da dove il gas usciva praticamente piano e leggermente in pressione, riuscivano a rimanere accese per tanto. Ma se noi vogliamo fare una cosa veramente carina e simpatica, adesso vi faccio vedere con 2 elementi che avete in casa, detersivo e acido muriatico, cosa possiamo fare. Intanto lui frigge e continua a fare acetilene. Allora noi prendiamo del detersivo dei piatti, glielo sbattiamo dentro. Adesso lui sembra che ha smesso di friggere, ma in realtà sta ancora producendo l'acetilene. Dopodiché gli diamo una bella frullata per fare un bel po' di bolle. Adesso mettiamo l'acido cloridrico. Mi raccomando, l'acido cloridrico, che poi è acido muriatico il nome commerciale, ma è cloridrico, va sempre messo per ultimo, perché la regola aurea è mai dare da bere all'acido, quindi l'acido va sempre per ultimo. Bene, adesso abbiamo messo anche il nostro acido cloridrico. Aspettiamo un attimo che le bolle di sapone si saturano di acetilene e adesso vi faccio vedere cosa succede. Succede sta roba qua. Ma che bello. Tutto l'acetilene insieme al cloro dell'acido cloridrico rimane intrappolato nelle bolle della schiuma e riesce a tenere la reazione per più tempo. Questa è didattica, amici. L'acetilene continua a svilupparsi, rimane intrappolato e bolla dopo bolla, una con l'altra si incendiano. Ma che bello. Rilassante, io lo userei per addormentarmi, un video del genere. Ma quindi una volta appurato di questa fantastica reazione esoterica che ha l'acetilene quando lo bagni, stai pensando anche tu quello che sto pensando io per la casa delle talpe? Allora ho preso un pezzo di una busta di Amazon e ci ho fatto su praticamente, questa qui è una miccia che comprate sempre su Amazon, vi lascio il link in descrizione per prodotti pirotecnici. L'ho messa nel cartone perché non l'ho mai usata dentro nella terra, adesso io voglio mettere la miccia all'interno, insomma nella porta d'ingresso della talpa e vedere un attimino cosa fa l'acetilene. Io so già cosa fa, però vediamolo. Intanto qua la nostra schiuma all'acetilene sta continuando a bruciare. Avete visto prima, la reazione è stata immediata e il gas viene bruciato subito, invece riuscendo a immagazzinarlo dentro alle bolle, guardate per quanto tempo va avanti. Allora amici, inseriamo la torcia dentro la casa delle talpe.
Ecco, trovato il buco. Adesso accendo la miccia, poi io scappo. 3, 2, 1. Che botta! Metti like a sto video! Sicuramente i talpipedi non hanno gradito e ci penseranno due volte prima di tornare nel mio prato. Allora, tiriamo le conclusioni di questo video. Allora, la prima cosa è, abbiamo capito che l'acetilene lo potete comprare a 10 euro al chilo, circa, più o meno, da qualsiasi ferramenta. Allora, maneggiatelo con cura, stoccatelo sempre in posti lontano da perdite d'acqua. Ecco, magari non mettetelo sotto il lavandino della cantina con la goccia che perde, in un contenitore aperto, perché quello vi sviluppa acetilene. Oltre a puzzarvi tutta la casa, ricordatevi, è un gas infiammabile come abbiamo visto. E la seconda cosa invece è, se anche voi decidete di esportare della democrazia nel regno delle talpe, potete benissimo farlo con dell'acetilene. Ogni riferimento a esportatori esistenti di democrazia è puramente casuale e non voluto. Out Mink Rick. Da Gabrick è tutto, ciao, alla prossima!